Voglio essere come te. Ti va di entrare nel mio team? È la montagna che contano i trofei. Non voglio che cambi. Ho un piano. Voglio che ti occupi di lui. Perché? Senza di me non è niente. Josh, ti sta solo usando. Tu vedi il male ovunque. È lui, io, mio Dio. Ha realizzato il mio sogno. Non sarò mai più il numero uno. Ma voglio finire in bellezza. Non è tutto oro quello che luccica. Ti abituai a uno stile di vita. E quando gli anni passano il castello crova. Pensi mai alla morte? No. Non c'è neve all'inferno. Corso. Non tiِ noci di tut'ora. Non c'è neve per fare. Non c'è neve. Non c'è neve a un mino. Non c'è neve. Grazie a tutti.